a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi farò l'unboxing del parente dello Spinosauro. Il parente? Ci sono anche io! C'è anche tua sorella, Paco? Sì, c'è anche Gaia. Ecco, il giocattolo con Paco. Ecco, è appena passato qui sotto. Sì, oggi c'è Gaia. E il parente dello Spinosaurus è il Baryonyx. Sì, però lo aprirò anche io con Paco, vero? Sì. Per aiutarlo, a te. Ma fa anche dei versi, Paco. Sì, certo, ne fa molti. Allora, se butti qua... Che bisogna buttare, Paco? No, nel senso, se premi così... Ah, nel premere. Capisco. Devi provare, E Paco. poi? Wow. E chi te l'ha regalato, Paco, questo splendido giocattolo? Papà, Ah, tuo padre. il cameraman Il cameraman. Ciao amici. e me. Mamma ti ha detto che mamma è morta, chissà perché. Boh, ma... Senti, Paco, cosa ci vuoi far vedere di questo Devo dire una splendido cosa dinosauro? a voi ragazzi. Oggi Sì, dici. faremo Devo dire una cosa ai ragazzi. Dici, Gaia, mio dici. cane. Mamma è morta. No! La mamma del dinosauro è morta. Ah, ok. E quindi, Paco, cosa ci dicevi? Oggi faremo la recensione del... La recensione? Un'altra cosa ai ragazzi. Sì, la recensione, ragazzi. Camere, Questo è il nuovo nome. Sì, ragazzi. Ti devo dire una cosa. Dimmi. La mamma del Brachiosauro è morta. Ma no, mi dispiace. Si dispensa dei fiori? Secondo me è stato è stato... Vabbè, andiamo avanti, dai, che abbiamo poco tempo, ragazzi. Sì, dicevo, non si chiama più recensione, ma recensiona. Va bene, avevamo capito la battutaccia, Paco, andiamo avanti, dai. Sì, Non ci ha fatto tanto ridere. Forza, ragazzi. sì, però prima stavi ridendo a crepapelle. Quando? Prima! Oh. Sì. Dai, crepapelle. Allora, continuiamo. Allora, il Baryonyx può aprire. Troppo vicino, Paco. Vabbè, si fa per capire. Allora, il Baryonyx può aprire la bocca. Videocamere. Ehi, ciao ragazzi, Videocamere. iscrivetevi al canale, Videocamere, mettete ti devo like dire e attivate una la cosa. campanella. Quale campanella? La campanella delle informazioni. Ah, certo. Ti devo dire una cosa Poi a può te, videocamere. Videocamere. non parlare delle navi dei dinosauri. E la mamma del T-Rex. Oh no! Anche la mamma del T-Rex. E Lo anche sapevo. quella. E Sì, anche Paco. E E molto quindi? anche il papà è brachiosauro e anche il mota. Basta! Il mota anche. Quindi, detto ciò, Paco? Il papà e anche il papà del T-Rex, anche il papà. Vabbè, sono morti tutti. Sì. È stata una moria di dinosauri. Non so se sono estinti. Sì. Dici? Allora, dicevo, poi può salutare. Ciao ragazzi! E può muovere un altro modo la mano, sì. Poi può muovere le gambe in modo di farlo correre. Ops. Adesso faremo la battaglia con il Baryonyx e il Carnotauro. Ma sei sicuro? Sì, No. lo devo far iscrivere. Magari forse in una prossima puntata, allora. Sì. Ok, allora saluta tutti. Ciao ragazzi. No, lo voglio fare io, saluto. Dai, fallo tu. Ok, devo fare io il saluto. Come ho già detto prima. Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Aiuto! È morto!